Sì, arriva una macchina. E che è questo? È una vecchia. Certo, un bel posto tranquillo. Non rimortesci, su. E lui, dai, preparatevi. C'è questa bufa lì? Vamo di qua. Non, ma non li vai. Ma non li vai. C'è un po' di più! C'è un po' di più! Abbraccio la merda! Ricchiazzano! E' un porcolo! Abbraccio! Abbraccio la merda! Abbraccio la merda! Bastati! Abbraccio la merda! Abbraccio la merda! Abbraccio per le merda! Abbraccio la merda! Abbraccio per la merda! Abbraccio per la merda! Abbraccio! È fome! Questo è per me, fratello! Andiamoci. Andiamoci. Andiamo! Andiamo! Andiamoci! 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 Anandi! Andiamoci! Non sparate! Non sparate! Non sparate! Vado, parto via! Mando cazzo in me! Mando cazzo in me! Vattene! Dammi il mio, vattene! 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 Lassate! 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 No, no! Molto! Suhaldi! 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 Suhaldi. Fly! L'embedo, l'embedo.